La Fortitudo Moncada vince e convince contro gli americani dell'Umas Lowell, primo test stagionale per il roster allenato dal coach Franco Ciani. Agrigento vince con il punteggio di 92-91, segnali positivi per un amichevole esaltante. Dopo solo 4 giorni di preparazione, Zugno e compagni tornano sul parquet. Ciani nel suo quintetto iniziale schiera Zugno, Williams, Evangelisti, Cannon e Guariglia. A battezzare il canestro del Palamoncada e Cannon. Ritmi alti e partita divertente. Il primo quarto si chiude a favore di Agrigento con il punteggio di 30-21. Reazione del college con Ryan e Ayad, secondo quarto favorevole agli ospiti con il punteggio di 51-49. La Moncada torna in partita sugli scudi Evangelisti e l'eterno Penny Williams. Nel terzo periodo di gioco reazione Agrigento, Cannon e Pepe mettono i muscoli, Zugno ispira ancora una volta la manovra. Nell'ultimo quarto sugli scudi ancora Evangelisti, bene Rotondo e Lovisotto. Gli ospiti tentano la rimonta, ma la Fortitudo Agrigento chiude gli spazi e conquista la prima vittoria di questo precampionato. A caldo sicuramente, data la temperatura di questa sera. Battute a parte, direi che siamo molto soddisfatti, ma al di là di quello che poteva essere la previsione, perché è difficile dopo 3-4 giorni di lavoro prevalentemente dedicati all'atletica pensare di poter essere già equilibrati, già pronti sul profilo tattico, già intensi. Si deve pensare che è la prima volta in assoluto che facciamo qualcosa a tutto campo e sono stati 40 minuti molto intensi, perché gli americani hanno giocato con grande intensità, con freschezza, con atletismo, anche con intensità, con contatti, perché non ci stavano a perdere, quindi devo dire che la nostra capacità di partire avanti, di gestire discretamente, ma soprattutto di riprendere vantaggio quando loro ci avevano raggiunti e superati. Al Palamoncada una buona cornice di pubblico, in tanti hanno scelto di seguire la prima uscita di stagione. Il 30 agosto alle 20 la Fortitudo Moncada sarà di scena a Caltanissetta, dove affronterà l'Orlandina.